Inconsciamente io levai gli occhi alla torre Barbara, che dominava il viale lunghissimo dei platani. Sopra il silenzio fatto intenso, esso riviveva il suo mito lontano e selvaggio, mentre per visioni lontane, per sensazioni oscure e violente, un altro mito, anch'esso mistico e selvaggio, mi ricorreva a tratti alla mente. Laggiù avevano tratto le lunghe vesti mollemente verso lo splendore vago della porta, le passeggiatrici, le antiche, la campagna intorpidiva allora nella rete dei canali. Fanciulle dalle acconciature agili, dai profili di medaglia, sparivano a tratti sui carrettini dietro gli svolti verdi. Un tucco di campana argentino e dolce di lontananza. La sera, nella chiesetta solitaria, all'ombra delle modeste navate, io stringevo lei, dalle carni rose e dagli accesi occhi fuggitivi. Anni ed anni ed anni, fondevano la dolcezza triunfare del ricordo.